Fritti, scampi, ecchi, anti, calamari, Luca sei per me? NUMERO UNO Cannoloni, lucatoni, peperoni, Luca sei per me? NUMERO UNO Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, riboli, amore mio Mozzarella, mortadella, mit, nutella, Luca sei per me? NUMERO UNO Standby for action 1, 2, 3, 4 Rego, faula locatoni, simulazione, stehe wieder auf Rego, lucatone, mache, rumba, jubelache, campione, lucatone Sanpaione, minnestrone, oberone, Luca sei per me? NUMERO UNO E italiani, triff, germani, grosse, cappe, Luca sei per me? NUMERO UNO Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, rimoli, amore mio Amaretto, rio, letto, vede, letto, Luca sei per me? NUMERO UNO Once again, 3, 4 Prego Acqua minerale, grappa speziale, cozze mongole Prego Foto di patini, chicca, lamborghini, lucatone, gris, milione, tortellini, cappuccini, con martini, Luca sei per me? NUMERO UNO Luca, doni, telefoni, berlusconi, chiama qui per me? NUMERO UNO Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, rimoli, amore mio Scanzerare, fil, ballare, calcio di mondiale, ma per me? NUMERO UNO Welcome to the News of the Week Colè, Roma, come rile con la pescola piccolo, no Monaco di Bavaria, secolo, campioni del mondo No Ehem, ausgascide, no, che bello, no Allora, che bello NUMERO UNO LUCATONI TORTELLINI, cappuccini, con martini, Luca sei per me? NUMERO UNO LUCATONI, telefoni, berlusconi, chiama qui per me? NUMERO UNO Bella donna, mamma mia, alimento, ciao, wow, Roma, Roma, rimoli, amore mio Scanzerare, fil, ballare, calcio di mondiale, ma per me? NUMERO UNO